Un ponte sullo stretto in Italia è stato realizzato, ma non è quello che unisce Calabria con Sicilia, è quello che è alle nostre spalle e unisce la sponda di Revine Lago con la sponda di Tarzo dei Laghi. Questo ponte andrà a concludere un progetto iniziato nel 2015, un progetto finanziato dalla Regione Veneto per un importo di 450.000 euro e andrà a concludere praticamente dei percorsi circumlaquali intorno ai laghi. Garantirà una maggiore fruibilità dei percorsi, creando non più un anello come era prima, un anello impegnativo di 9 km, ma due anelli, uno di 5 e uno di 4, e quindi una maggiore fruibilità ai turisti, turismo sulla quale questa amministrazione sta puntando molto, e comunque ci sarà la possibilità di collegarlo alle piste ciclabili che sono in fase di realizzazione. Abbiamo il progetto di realizzazione della pista ciclabile che va a unire la ciclovia dell'amicizia Monaco-Venezia alla Piave, e questo qua sarà una parte della pista ciclabile. L'inaugurazione è prevista per i primi del prossimo anno, non c'è ancora una data precisa, comunque subito dopo l'Epifania, insomma. La balneabilità, da 2 anni abbiamo la bandiera azzurra, quindi la spiaggia di Lago è molto frequentata, da 2 anni è gestita da un gruppo di giovani della Proloco, stanno facendo molto bene con il noleggio barche, ombrelloni, c'è una bella risposta di pubblico. E niente, c'è al vaglio anche un progetto LIFE che sarà previsto entro un paio d'anni, un ossigenatore che andrà a ossigenare l'acqua dei laghi. Perciò verrebbe anche risolto l'annoso problema delle alghe. Sì, esatto, dando più ossigenazione si andrebbe a mettere in moto un meccanismo che gli esperti dicono che nel giro di 4-5 anni l'ossigenatore dopo si potrebbe sospendere.